Giro! Vai, Serena! Sbaglio, Serena si è cambiata d'abito. Già, chissà perché. Hanson, vieni qui! Che bravo! Che incantevole! E ora avanza un po' il confiatratagno! Braixen, tocca a te! Grazie a tutti! Sei in gamba, Serena! Il loro duro allenamento li ha ripagati. Bravi, siete stati tutti stupendi! Igo! C'è me! Non potevamo chiudere meglio di così le sfide di oggi. È stata perfetta. Ci siamo! Signore e signori, è l'ora della verità. Chi vincerà lo spettacolare varietà Pokémon di Frescovilla di quest'anno? Lo so, è una decisione difficile, ma questo compito spetta soltanto a voi, gentile pubblico. Ci siamo, mi tremano le mani. Già, anche a me. Speriamo che sia Serena. Vi invito a usare i bastoncini luminosi e a selezionare il colore della performer che vi ha entusiasmato di più. Uno, due e tre! Per Gerselina! Mai Serena! Ti prego! Ragazzi, guardate! Incredibile, non può essere! Finalmente abbiamo la vincitrice del varietà Pokémon di Frescovilla! Ed è la performer Serena! Che l'hai fatta, Serena! Che l'hai fatta, prova! Ciao! Abbiamo vinto! Abbiamo vinto il varietà Pokémon, amici! Povera Jessie, anche povero mio, ora chi la sente quella? Dovevo essere io l'origine di Colos! No, quello l'ho che indica! Sono lieto di consegnare a Serena, la nostra performer vincitrice è la chiave della principessa! Congratulazioni per la tua prima chiave della principessa! Sopki! Sopki! Sono così emozionata, grazie infinite! Ta-da! Ce l'ho fatta! La chiave della principessa è mia! Sopki! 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 Sopki!